Come acqua tra pietre chiara limpida si fa e a quelle sponde sicuri ci inginocchiamo dissetandoci così tra pietre scorre l'eternità della parola che fa di informi forme incatenate geometrie. Quella sera Quella sera nell'attimo in cui la luce e gli ultimi raggi a passi della notte cedeva intorno al mondo ruotando nella mia vita entravi per non uscirne più. Ora tu mi appartieni perché io ti appartengo come frutto al fiore. Fiore al ramo, ramo alla radice penetrata. La felicità sempre di Gina Zanon Finalmente il sonno quieto fra le tue braccia dorme. Sono così felice che ridere e danzare vedo persino la morte. Corre il pensiero alle lunghe notti invernali e a quelle calde dell'estate Quando mia nonna e mia madre la favola raccontavano della felicità una donna senza volto e senza colore Né corpo per sedersi. L'attimo senza età L'attimo senza età da liquide perle inondato ascolta il suo scheggiarsi contro un amore che lo sovrasta Tra meravigliati seni il sanguigno torrente del cuore Con il volto sudato dal benefico andare del tempo Esaurisce, spacca la sede prima di appenderla allo strepitio dei suoni Grazie